Agosto Agosto Contro luce a tremonti di pesca e zucchero e il sole dentro la sera come il nocciolo del frutto La pannocchia serva intatta, la sua risata gialla e dura Agosto I bambini mangiano pane nero e luna piena Un fungo Il cielo ride un sorriso turchino, benché senta l'inverno ormai vicino Il bosco scherza con le foglie gialle, benché l'inverno già senta alle spalle San ciappucello con rispicchiato cielo, ben casante nel mondo il primo cielo Esorto e a piedi, un piopposuto e lungo, un fiore strano, un fiore a ombrello, un fungo La marmotta La marmotta quando è notta nella grotta già borbotta che la pappa non è cotta Quando è cotta arriva il vuoto perché scotta San Babila Trascina il vento della sera Attaccata agli ombrelli a colore le piccole fioraie Che strillano gaie nelle maglie, come i rondini alle grondaie Resteranno sospesi nell'aria, le venditrici di taglie Ora che il vento della sera ronfio gli alberi a un golfiera Grazie a tutti Grazie.